Preghiera del motociclista o ciclista Composta da Padre Antonio Runci, passionista Signore, concedimi una mano sicura e una mente lucida mentre viaggio sulle strade della vita per lavoro, divertimento e viaggi di ogni genere. Concedimi una buona e tranquilla guida, buoni compagni di viaggio e strade sicure da percorrere con prudenza, rispettando limiti di velocità ed evitando sorparsi pericolosi ed azzardati. Aiutami a comportarmi davvero motociclista o ciclista che ha cura della sua ed altrui vita. Ricordami negli eccessi di guida che a casa mi aspettano i miei parenti che sono ben lieti di rivedermi. O Gesù, per intercessione della Madonna della Civita fa che oggi e sempre, mentre guido, moto o bici possa rendere lode a Dio per ogni metro che percorro sulle strade di questo frenetico mondo. Amen Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!